Innanzitutto buon anno a tutti! Non a caso la Chiesa pone la Vergine Maria come Madre di Dio all'inizio di un nuovo anno perché solo una donna e madre genera la vita come lo schiudersi di un anno, ed è una forma convenzionale evidentemente, ci presenta una nuova vita e la grande notizia per la quale oggi noi possiamo farci davvero gli auguri è che ogni anno, ogni giorno, costituiscono una nascita cioè entrare in modo nuovo in un giorno nuovo perché noi accolti, gestati nel seno della Vergine Maria, cioè nelle visce di misericordia della Chiesa siamo come partoriti ogni giorno in una vita nuova perché Dio ha il potere di fare nuove tutte le cose fa nuovo il tuo cuore, rende nuovo il tuo modo di entrare nel lavoro ti dà una nuova forza, una nuova dignità per entrare nella sofferenza, nella malattia, nella precarietà c'è qualcuno che davvero si preoccupa di noi ed è la Vergine Maria che custodiva tutte queste cose, anche quelle che non comprendeva nel suo cuore, tu che sei così incomprensibile con le tue debolezze, con le tue fragilità con le tue incongruenze, con le tue incostanze e la tua storia che spesso sfugge ad ogni comprensione è dentro il cuore della Vergine Maria prega per noi, intercede per noi ci accompagna costantemente con questo suo sguardo che scende su di noi insieme allo sguardo del suo figlio Gesù Cristo e come augurio vi voglio leggere alcuni brani di una preghiera meravigliosa di Charles Péguy ecco il luogo del mondo dove tutto è riconosciuto dove tutto è ritorno dopo tante partenze, dopo tanti arrivi ciò che altrove è una rude guerra qui non è che la pace di un lungo abbandono ciò che altrove è un'anima venduta qui non è che preghiera e intercessione ciò che altrove è una solitudine qui non è che un vivace e fermo germoglio e due braccia materne a noi rivolte ecco il luogo del mondo dove tutto diventa infante dove tutto diventa novizio ecco la madre della vita nuova perché ciò che altrove è una pena qui non è che un profondo e puro zampillare e lungi da un piatto tormento l'attesa di una morte più viva della vita